Cuciseni, a stora qui non t'avia stella sabet e l'ora di Yuga. E l'ora l'ampara. Perché l'ora di Zabianton. allora Yuga Muisen. Sei ore e mezzo, non t'avia stella, felice di ritrovare Paduga insieme ai Sapientoni. A ringraziarvi di essere con noi e salutiamo le due squadre di stasera. È ultata Gabriella Cassidiu, un qui suo amico Antonio Ruggieri e Matteo Tor. Salute. Saluta. Tutto va bene? Ah, pure ti sciaccamanà, eh. Gabriella, toujours chanteuse? Ah bah oui. Toujours le premier Plus que disque? jamais. Oui, toujours. Contente du premier disque? Oui, très. Oui. Come l'avete chiamato? Era ora, no, su disco qui? Ah, Non. oui, j'y ai pensé, Ouais. mais non. Comme une femme, il s'appelle. Comme une femme. Donc du coup, voilà, il fallait le temps de mûrir tout ça. La femme, et puis maintenant, il y a Non, l'album. là, comme on dit dans les interviews d'artistes, j'en fais de temps en temps, quand on ne sait pas quoi dire, on dit est-ce que c'est l'album de la maturité? Oui, eh ben voilà, tout Voilà, à fait. comme une femme. Là, ça tombe très bien. Pour le coup, la question est bien placée. E votre univers? No, lasciamo go, allez. Voilà. Bon. Sono contento di ritrovarvi tutti e tre. Chi da giocare stasera contro una bella squadra, au sens propre. La squadra modèle, élégance corse. Brice, René, Julien, salut. Alors Brice, c'est le modèle élégance 2017. René, premier dauphin. Julien, deuxième dauphin. C'est ça, Ah. exactement. Bon, juste un mot à la production. Il n'y a plus de respect, hein? Non, parce qu'avant, on respectait le présentateur. On faisait venir des goffi sur le plateau. Ah, mi mettani pezzo. Ah, allez, due parole, modèle élégance. Alors, donc, je m'appelle donc Brice Laquin, je suis étudiant donc, à l'Université de Corse, animateur radio donc, de la radio d'étudiants de l'université et auto-entrepreneur depuis peu. Voilà. Voilà, Facci tutto, Elogui, hein? c'est ça. Et bientôt mannequin. Et on l'espère. Par chimica. Hein? Bon, c'est pas la peine, comme on dit chez moi, de vous monter la sega. La giù anche io, un pezzo. E a me Sabientona, Patrizia, Sì. Gata Cieca. Cacciate una pena, quantunque. No. Laurent. Ah, vi ringrazio. No, Vi ringrazio. è così la fare. Allez, giochiamo a raffica. Bon, non vi spiego più i conosciti io, come vi posso spiegare a raffica, già semplice, ci vuole rispondere il più presto possibile a un po' di domande. Mettete le mani non tu fondo, ascoltate la domanda, date la risposta, picchietti, rispondete bene, pigliate 20 punti. Siamo pronti? Allez, andiamo. Come è cognomata la squadra di rugby di Nuova Zelanda? Come è surnommée l'équipe de rugby de Nouvelle-Zélande? Vas-y. Sur le Blacks. The All Blacks. Yeah, you're right. Risposta buona. Allora, All Blacks, sapete che un bene mica da ovato che li siano studi di nero. Quando erano tornata in Inghilterra, hanno scritto un articolo in un giornale in cui l'avevano messo They are all back. Ma c'era un sbaglio di tipografia e face che hanno scritto They are all blacks e hanno dato su All Blacks come nome di Adim. Bon, 20 punti quantunque. Un'altra domanda. Cerchiamo un nome di animale marino adoprato in gioielleria. Une espèce marine qui est très populaire dans la joaillerie. Corail. Ugurallo, risposta buona. Ugurallo, che ha fatto bene quantunque di l'economia corsa, un momento dato soprattutto si è sviluppato sotto Nabulio e parecchie famiglie in Corsica campavano da Ugurallo. Oggi disgraziosamente sapesca Ugurallo si fa in meno o meno. Terza domanda. Voi conoscete la risposta. Cerchiamo un nome di queste piccole creature gialle e allora i tamanti sono diventati celebri con il successo di un film Moi, moche et méchant. Parlez-moi di... Les mignons. C'est les modèles élégants qui disent les mignons. C'est parfait.
E dopo il film Le Mignon. E che sortiti era. Allora, mi ci vuole un nome di sul ripasto che si va a spunta di usole. È un spunta di uso. A spunta di usole. Spuntino. Spuntino. È detta, risposta una. L'ultima domanda. Chi è un nome popolare di pittura chiamata Le Portrait de Mona Lisa? Ci vuole picchiare e poi dopo risponde. Donc rispondite. La Joconde. La Joconde, c'est une bonne réponse. La Picchia. Gioconda. La Gioconda che si trova al museo di Louvre, ma che è stato all'inizio era una domanda di un commerciante fiorentino, Francesco Giocondo, De Giocondo, dunque in onore a sua moglie Lisa, e è stato d'altronde il primo acquistatore di Stadella, e dopo Francesco il primo ha comprato Stadella e ora per via di questa l'abbiamo in Francia al Louvre. Ecco. Bon, 20 punti per la squadra di Le Modèles Elegance Corse, 80 punti per la squadra di Gabriela. Siete in testa per ora e giochiamo a Variavia. A Variavia, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena, rispondete bene, così pigliate 20 punti e se vi sbagliate vi gacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E da cominciare a cubris René e Julien. Passa la prima domanda di A Variavia. A Nanto a chi comune ci si può rimirare il vanale di Atiappa eretto in 1845 sur quelle commune le phare de la Tiappa a-t-il été construit en 1845? Allora, tra Porti Vecchio, Lecce o Alistro? Le phare de la Tiappa. Porti Vecchio, Lecce o Alistro? Ouais, je pense. Ah, pour te répondre toutes les 3, hein. Ouais, on va dire Porto Vecchio. Porto Vecchio. Réponse collégiale, Porti Vecchio, risposta una. Porti Vecchio. Si chiama anche il vanale di Porti Vecchio, e dunque faccio segni per segnalare giusto appunto le che io ne faccio, che sono pericolose, le sappiamo. Ecco, conoscete la Sardegna o no? La Penuccia? No. Allora, giusto appunto, che città sarda parla il catalano e ottiene da una di esse lingue ufficiali tra... Allora, tra Sassari, Olbia o Alghero? Sassari. Quelle ville sarde utilise le catalan comme l'une de ses langues officielles? Sassari, Olbia o Alghero? Sassari, non. Lire. Alors, lire. Ouais. Ouais. Chi rispondite allora? Ouais, mal dire. Così? Bon, mica Sassari, mica Olbia e Alghero, in dove si parla catalano, risposta una. Ehi, si parla catalano. Si parla catalano per via che ci sono stati parecchi, c'è stata un'immigrazione catalana, giusto appunto, e dunque l'hanno come lingua ufficiale. E l'algherese altronde chiamano a Sogida Barcelonetta, a Barcelonetta. Ah bon? Ehi. E lingua ufficiale dunque? Ehi. Tocca a noi. Chi squadra di Vallò, non so se conoscete il Vallò, a Penuccia comunque, chi squadra di Vallò è cognomata The Three, ci le metto la lingua qui, The Three Lions, i 3 leoni, chi? Tra... Allora, tra a squadra d'Irlanda, a squadra di Stati Uniti d'America o a squadra d'Inghilterra? The Three Lions. L'Angleterre. René gioca a Vallò, no? A Penuccia, Appena. Appena, i 3 leoni li parla, la squadra d'Inghilterra, risposta una. I 3 leoni che facciano parte dell'arme di sa squadra qui. Ecco, l'ultima domanda di Savariavia, la squadra di Gabriela.
Chi è? Bon, di me si dice uscetto, ma si può dire uscetto. Chi è uscetto? Uscetto, allora, di un bento fresco, un bentolello fresco, una cavallata, o una zosola con l'antiue. Quanto fresco. E perché in sto plateau, in sto studio qui, c'è un suscetto, c'è un suscetto, mi piglio in faccia. Risposta una. Uscioro lì non si dice, uscioro, uscietto. Allora, bon, tu avete 60 punti quantunque, ma sono sempre in testa con 120 punti. Bravi. Allez, giochiamo a trappola, va. Ecco a trappola. Giochiamo con quelle domande preparate dai nostri candidati. Da cominciare con la squadra modèle. Les mannequins. Oh. Et on peut le résumer. Oh, j'ai pris un coup de vieux. Allora, bon, un ritratto, te. Allora, voglio mostrare sul ritratto e mi dice Aretti chi gara è? Alors, c'est quelle gare? C'est la gare du nom. Ouais, Je dirais. Non. Je dirais. regardez bien derrière. Ah non, c'est pas là-bas. C'est pas là, c'est pas là. Benabo. San Pietro. Non. Ora facciamo un giro di Corsica. A momento. Allora, mi dite. ouais. No. Oh. Attends. Allez, A gara di Benagu. di Benaco. Bon, si è cominciata, si è corte. Ah no, Benaco, Ponteleccia. Abbiamo fatto un piccolo giro, ma ci vogliamo affermarsi in Bastiglia, di gara di Bastiglia, all'epica, all'epica. Avete preso 20 punti così. Allez, tocca a noi. Ma mica dodi, eh? È scambiata appena loco, Stia attenti, pure lì. Allora, in che annata è stato costruito il ponte di Uecchio? Le viaduc du Uecchio, vous voyez où il est? En quelle année il a été construit? Je sais pas. Dans les années. Pourremmo dare un indizio o no? No. Allora. On va dire une catchpad. Je sais pas un ordre. Ponte di Uecchio. Detti una nata. Pas un ordre d'idée. Hein. 700 Allez, Du au hasard, allez. Au hasard. Au hasard, ouais. Au hasard. Au hasard, sur un malentendu. Je prends un risque là. Ah oui, alors. mais ça va, ouais, on risque rien. Combien on dit? Allez, 1700. On a dit 1700. Dans les années 1700. Dans les années 1700, Ouais. allez, à 5 années près, allez. À 5 années près, 1793 exactement. 1793. Allez, à 100 ans J'aurais dû dire à 100 ans près. 1892, 1892. Bon, on a la référence sur la fin, c'est compliqué. Ouais. Dunque, se ti sei in testa con 140 punti, ma ti hai detto 80 punti, dunque. E ora continuiamo a sapere quali sono i nostri sapientoni di stasera in cui a capo. Capo di stasera. Bon, cerchiamo un personaggio. Allora, posso dire un personaggio storico, eh? 4 indizi. Al primo indizio, date la risposta, potete pigliare 60 punti. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Dunque cerchiamo questo personaggio qui, anche il primo indizio di Patrizia. Allora, da un paese di aborta a giusto da un pugnani, a giuisità dell'Europa sana. Quando un dia in un paese non era quasi mai tempo di pace. Depuis son village de la Porta, il a visité l'Europe entière. Et lorsqu'il arrivait dans un pays, c'était rarement en paix. Général Sebastiani. Mais après, qu'est-ce que c'est le nom exact ou quoi? Hein? Eh ouais.
Allora, un altro indizio per 50 punti, ascoltate bene. Un mio padrone era Napoleone. Come lo ha lasciato a Corsica da giovane per la formazione in una scuola militare. Napoléon, c'était son patron. Et comme Napoléon, il a quitté la Corse très jeune pour se former dans une école militaire. Ouais. N'avete mica un'idea? Qui c'était avec Napoléon? C'est qui est entré? No? Bon, allora un altro indizio per 40 punti. Allora, sono stato deputato io a Corsica. In Aiaccio mi si può bere andando da Ugaro di Uvescia a Ugorso Napolio. In Bastia so piuttosto tra Uborto e un consiglio dipartimentale. Dunque ci sono. Ça existe ailleurs. Allez, Sébastien. Laurent, j'ai été député Il de était la donc Corse. député de la Elle Corse. À Ajaccio, on Sébastien. peut le croiser pour aller de la rue Flèche au cours Napoléon. À Bastia, c'est plutôt entre le port et le conseil départemental. Normalmente... No, manco un'idea. Penso a Ci vuole qualche ci vuole Ah. picchiare e dopo fa una proposta. Monsieur Sebastiani. Monsieur Sebastiani, Dirà, mi pare che caporale o... caporale. No, Dirò militare, quella da generale. me. Militare, bon, Sebastiano militare, ma Generale. manco di più. Finisce in ale, dunque non è mica caporale, non è mica generale, di Maresciallo. Maresciale. Maresciallo Sebastiani. Se militi Maresciallo Sebastiani, se militi dopo Horace, posso dire che ti hai a radio. Uno agazzata la via. Mi si pare che l'aggiunteso ha un primo indizio, eh? Yeah, ah, yeah. E E perché per non l'hai mica questa. Perché ha di parecchi amici in porta. Ah, Ah, saluta. e e perché non l'hai mica detto allora? a Porta, quando voglio dire, c'è Ubanello, la yeah, porta yeah. patrie du Au maréchal principe du Sebastiani paese. vous souhaite la bienvenue. Ecco. Allora, su maresciale, dunque, ha fatto le scuole militari, era destinato a una carriera ecclesiastica e poi dopo lo ha scelto di fare piuttosto una carriera militare. È stato dunque ministro della Marina, ministro degli affari stranieri, ambasciatore in Costantinopoli e due guerrieri portano il suo nome, dunque uno in Bastia, uno in Ajaccio e arrivosa all'invalide e il suo nome è stampato nanta l'Arco di Trionfo. Dunque una persona, una personalità importantissima, il maresciallo Sebastiani. La squadra di Model Elegance Corse ti ha 90 punti, Poletti Sciacamanà. Ci sono ben battuti, ma i nostri savientoni stasera saranno quelli della squadra di Gabriella Carsini. Bravi! Allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno da budale di belli libri con lo journal della Corse. Gli altri hanno da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco qua i regali. Bella partita. Bultarete con piacere, squadra di Model Elegance, ben intese Gabrielino. Buona fortuna per il vostro disco. Ringrazio il pubblico e due squadre a me. Sabientone a me, Patrizia. Grazie a tutti, buonasera, ci siamo campati. Venite a giocare con noi, sabientoni.tv o nostra pagina Facebook. Da qui una stondetta l'informazione non ta via, Stelle, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao.